...mentalità ultra, perché, come dire a parlare di Palumella, come c'è la foglia, quello schifoso di Palumella a succhiello della stonicità, dell'amertà, della politica, dell'improfessionalità e di la mafia esiste un mito obiettivo che è Salvatore D'Armando, il resto c'è Questa è la storia di uno di noi, nato del caso, fuori città Professionista, non lo parlava, l'unica maglia, quella che amava Dove mi conto, c'era la regia, sotto la notte, ma c'è sì la storia Un'altra tenta, non ho cantare, non c'è togliere, il tricolore Ma dove c'era l'erba ora c'è la classica Tutto si intende, tutto è sopra la testa E' la ragazzo, di no me diego, si divertiva giocare con te Di marzo e fronte, ogni partita, tu è paladona, gioia e finita E' un gran amico, Salvatore D'Armando, con questo coro ti vogliamo dire Grazie di tutto, grazie di cuore, grazie cadena, fuoco colore Da dove c'era l'erba ora c'è la classica Tutto si intende, tutto si intende, tutto si intende, come la testa Questa è la storia di uno di noi, nato per caso, felicità Professionista, o comandata, unica maglia, quella che amava Io vi ricordo, c'era l'erba, sotto la corte, parte sia la storia Puntati a terra, non ho cantare, con cento lire, il tricolore Da dove c'era l'erba ora c'è la classica Tutto si intende, tutto si intende, come la testa C'era una canzone, di no me diego, si divertiva giocare con te Di marzo e fronte, ogni partita, tu è paladona, gioia e finita E' un gran amico, Salvatore D'Armando, con questo coro ti vogliamo dire Grazie di tutto, grazie di cuore, grazie partita, fuoco dolore Non è violente, non è violente, è calmato uno di noi. E' calmato uno di noi. Non è sentito, non è violente, non è violente, è violente, è violente, è violente. Onoriamo, onoriamo, onoriamo calmato la verità, la verità cazzo, la verità è calmato uno di noi, è calmato uno di noi, è calmato uno di noi. La sua educazione è la cucina e la delegazione. Si sente silenti, parla calmando. Silenti, silenti! Grazie, ragazzi, veramente. 40 anni di gioia, ho già stata mia vita. Grazie Napoli che ha fatto vivere i 40 anni. Io sono orgogliosi e sede napoletano, non ce l'ho evitato. Grazie! Una di noi, una di noi, calmato un attimo! Uno di noi, calmato uno di noi, uno di noi, calmato un attimo. Una di noi. Noi come Ultras ti ringraziamo per l'opertà, per la sicceda, per l'onestà e principalmente per la provvizionalità. Grazie Carmelo. Grazie Carmelo. Grazie. Grazie a tutti. Ciao, ciao Carmelo. Benvenuti in turno a tutti. È la tua curva, è la tua curva, è la tua curva, è la tua curva, è la tua curva. Avanti Ultras, avanti Carmelo. Odisci, oddisci, oddisci Carmelo, noi rolliamo. Odisci, oddisci, oddisci Carmelo, noi rolliamo. Odisci, oddisci Carmelo.